Bentornati a Little Nightmares Allora, abbiamo appena passato alle prigioni Vediamo che cosa ci aspetta davanti Senza perderci Perderci in futili chiacchiere Questi scenari mi piacciono un casino Level design veramente fatto bene Allora, c'è una scatola che conti E smettila di sbattere con Aspetta C'è una striscia nera che... Non mi garbo! No, dove vai? Dove vai? Vieni qua! Siamo amici! C'è il frigorifero di Narnia questo Aspetta, allora Visto che da qua si continua No, non lo chiudere Non è un frigorifero È un armadio Tanto per cominciare Scusa Però la visuale a me Non mi fa vedere Qui c'è Ok Quindi che succede Se io questa Visto che la posso raccogliere La butto per terra Così tanto per Spacchiamo tutto Siamo dei vandali Sì Allora, dicevo La mia idea È che ma... No, ma con la sedia mica Ci arrivo lassù io T'ho portato la luce Amico Ma maledetto Apriti T'ho portato la luce Amico No, con la sedia Non ci arrivo Quindi Il mio piano va Riesce a prendere Ecco Appoggiala qua Spero che Possassi Erti d'aiuto Allora Se ma lontano Aspetta Ma c'è una mattona Eccola Ma Però aspetta Allora a me sta avvenendo Un dubbio Ma non è che questa È la strada principale No No, no Perché è lì Il nostro piccolo amico Ehi Ma siamo amici Lo vuoi capire Sì o no Vieni qua Ma perché è tanto deficiente Dove sei andato No Maledetto Aspetta un attimo Perché scappa Quegli altri non scappavano Che cazzo Sono i bambini che dormono Boh Va bene Ok Finora non ci sto capendo un culo a dire la verità Però ok Siamo amici Vieni qui Oh Ora puoi andare a morire Ammazzato No, no, no Dove è andato Non mi piace questo posto Ma che cosa Come faccio a vedere così Io scusami La puttana A parte che qui c'è sto pilastro Aia Ho sentito proprio il collo che faceva Questa Possiamo trascinare Vabbè Vediamo prima cosa C'è da fare qua Questa si apre Non credo Perché sennò Non c'era la leva E invece si apre C'è nessuno C'è un lucchetto E scusa Quei cosi Dove cazzo sono andati Se qui La porta è chiusa Dovrei arrivarci così Se la spingi per bene Se la spingi per bene Magari Oh Che cazzo è Aspetta Aspetta Sali Sali Ok La chiave Perché non va a sinistra Devo salire su Ci sono i quadri Con Con quei cosi Che scappano Quando ci vedono Ma questo si può salire Sì E c'è una statua Buono Volevo prendere lo studio La lavandina Non si può Posso fare il vandalo Prendiamo la chiave E andiamo via Come la infilo adesso Fa tutto in automatico Bene E' permesso Yes Michael Jordan Però ho paura Se dentro l'ascensore C'è qualcosa Ah Non c'è niente Bene Salve Devo riprenderla La scimmietta Per forza Perché devo ripremere Il tasto Va bene Devo tenendo premuto Il tasto Per trasportare Va bene Di nuovo Michael Jordan Vai Da tre punti Siccome c'è questo Pertugio Io che non sono Scemo Stiamo scendendo All'inferno Che C'è un topino Ah Ho di nuovo fame No Ho la tosse Stavolta Ma si tocca Il pancino Quindi ho fame Eh ho fame Mangiate il topo Non lo so Che hai fame Gioia Ma io qui Dove te lo prendo Da mangiare Accendiamo La lanterna Accendila Però Ok I morsi Della fa Beh Non mi morire Però Poi Topi appesi Bene È una trappola Lo sai Vero Però Deve andarci Per forza Spero Che deve andarci Per forza Ma è una trappola È palese Vai Mangia Leggia Benissimo Che schifo sei Tizietto Però dobbiamo Svegliarci Subito Tizietto È morto Non dà segni Di vita Dobbiamo andare via Dai Benissimo Ora con molta calma Ok Di qua si passa Di qua si passa Si passa o non si passa No Non si passa Posso salire sopra? No Che cazzo sta succedendo? Perché non posso andare La puttana Questo tubo Non si può salire E io qui Che cazzo Ci sono venuto a fare Quello Tra un po' torna Posso trascinare Questo bambino Tanto ormai Sei finito Oh is Ok Tiriamo la leva E scappiamo Come dei chepardi 3 2 1 Vai E vabbè Ma che cazzo Ma posso Dondolare Bene Forza Dai Indiana Jones Pupurupu Pupuru Ok Sicuri che noi Dobbiamo andare Da qua Da qua E ora Ah ok C'è una candela Anche Bene Scendiamo la candela Non dovrei fare Tutto questo bordello Ma Finchè sono qui Ma io Lo sento Respirato No Non sono qui Non sono qui Eh non sono qui Non sono qui Non si fanno bordello Ste trave Mica è colpa mia Come è che qui Fa tutto casino Come cazzo Faccio Aspetta Visto che qui Avrei sentito Avrei sentito male Avrei sentito malissimo Perché non te ne vai a fanculo Che cazzo Che cazzo stai facendo Torna a fare Quello che stai facendo Hai detto Allora Non può vederci Io qui devo fare Un altro salto Luca Ciao Come se lui Non avesse Le chiavi Per entrare qui Non sentirà assolutamente Sto bordello Ciao Mamma mia Ce l'abbiamo fatta Questo è quello che conto Per ora Ma sei un maledetto Non si fanno stai Oh lì c'è una torcia Accendiamolo Benissimo Ok Io ancora Onestamente Non ci ho capito Assolutamente niente Ma credo sia normale Minchia Quante scarpe Oh E si è salvato E scopriremo Cosa succederà Qui Al prossimo video Ciao